Viva e viva! Vai Caelanciano! Vai Caelanciano! Vai Caelanciano! Vieni Alessandro! Ci siete? Sì! Oh! Grazie Michele! Grazie Michele! Vi faccio vedere su Facebook! Vai Michele! Ok! Assunta! Gira lì! Vai! Viva il Caelanciano! Viva il Caelanciano! Viva il Caelanciano! Vi faccio vedere sulle Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.